È arrivato il giorno. Finalmente oggi esce Midnight Sun e io l'ho appena comprato sul Kindle Store in lingua originale. In Italia uscirà a fine settembre, ma io non potevo proprio aspettare e ho pensato di fare il mio primo reading vlog con questo libro. Sono anni che non rileggo Twilight e ovviamente crescendo le mie abilità di lettrice si sono ampliate, sono diventate più complesse, di conseguenza ovviamente non considero Twilight un capolavoro. Tuttavia sono curiosa di leggere qualcosa dal punto di vista di Edward e insomma sono 10 anni che aspetto questo libro, forse di più, di conseguenza non vedo l'ora di iniziarlo. E chi lo sa, magari le capacità di scrittura dell'autrice saranno migliorate in questi anni e in generale la sua abilità di fare spessore ai personaggi magari anche migliorata. Non lo so, vedremo. Sinceramente mi è piaciuto molto di più l'ospite rispetto alla saga di Twilight, principalmente perché Bella appunto non era esattamente un personaggio molto attivo, però sono sempre stata molto incuriosita dalla famiglia Cullen e spero di venire a sapere un pochino di più su di loro e sulla loro introspezione in questo libro. Tra l'altro, se vi chiedete perché sto indossando una felpa, sono in montagna in Trentino con i miei genitori e ci sono 15 gradi e piove da 2 giorni. Tempo perfetto per leggere e scrivere, insomma. Un po' meno per andare magari a fare delle passeggiate come avrei voluto. Prima considerazione, Edward è annoiato e sembra avere una bassissima considerazione degli esseri umani. Non mi ricordo se in Twilight questa cosa fosse presente o meno perché sono passati troppi anni da quando l'ho riletto, ma in ogni caso è quasi un insulto leggere che cosa pensa degli esseri umani, e anche quando controlla i pensieri dei suoi fratelli sembrano tutti difficili da spiegare, come se fossero personaggi molto superficiali. Ho capito che è il primo contatto con i personaggi e questa è comunque una serie i cui personaggi conosciamo già, ma se fosse un libro che, come dire, non conoscessi e questo fosse il mio primo approccio, il mio primo pensiero sarebbe: che palle, cioè questa qua pensa solo a quanto è perfetta, quest'altro sta pensando a quest'altra cavolata, cioè nel senso, dammi un po' di qualcosa di interessante. Adesso capisco che l'idea sarebbe: la mia vita da vampiro centenario è super noiosa, poi finalmente arriva questa nuova ragazza i cui pensieri non posso sentire e mi risveglia da questa apatia, però è fin troppo apatico, cioè mi fa venire voglia di mollare il libro a momenti. Una delle cose che mi sono sempre spiegata poco è come è possibile che qualcuno come Bella, che venne descritto come noioso, che non ha niente che attiri l'attenzione eccetera, finisca per essere praticamente subito appena mette piede in mensa circondata da gente che è invidiosa di lei. Cioè è una cosa che proprio non riesco a comprendere. Tutte le persone che le parlano vogliono qualcosa da lei, o la sua attenzione, o non riesco a capire, perché adesso attraverso Edward possiamo sapere cosa pensano veramente le nuove amiche di Bella e non ce n'è una che non sia invidiosa di lei, ma non capisco perché. Cioè nel senso, questa è una ragazza nuova, non è bella, non si sa niente ancora della sua personalità perché questa è praticamente la prima scena in cui parlano per più di 5 secondi, eppure tutti la invidiano, tutti hanno qualche secondo fine per esserle amica, tutti vogliono esserle amica. Adesso posso capire il potere della novità, che in questa cittadina sperduta non succeda mai niente di nuovo, però c'è un pochino magari esagerato, diciamo che poteva essere giustificato un po' meglio, cioè diamo qualcosa di interessante a questa ragazza prima di avere tutti interessati a lei, altrimenti non si spiega. Edward ha un'altissima considerazione di sé, una cosa che mi dà sui nervi, e sono a scuola immensa ad ascoltare i pensieri di tutti questi umani che sono noiosi, pensano sempre le stesse cose, non sono alla mia altezza. Ho lezione di biologia con questo professore con un'intelligenza media che ovviamente dubito possa insegnare qualcosa a qualcuno che ha già 2 lauree in medicina. Cioè abbiamo capito che sei un vampiro centenario, che gli umani sono niente in tuo confronto, però minchia che 2 palle, cioè nel senso, se tutto il libro così lui che si mette su un piedistallo rispetto agli altri, cioè io lo mollo perché mi sta mancando Bella, cioè ci rendiamo conto, mi manca il punto di vista di Bella. A meno lei è facile relazionarsi perché è umana e quindi ha pensieri normali, questo qui passa tutta la sua vita
costretta a ascoltare i pensieri degli umani e a rendersi conto di quanto facciano schifo in confronto a lui. Ok, va bene, ho capito, però c'è una radio rotta praticamente, non fa altro che ripeterlo, stiamo a 2% del libro, cioè se tutto il libro è così io non ce la faccio comunque. Comunque, intere e intere pagine di descrizione di Edward che pensa ai 1000 modi per uccidere Bella e l'intera classe durante la prima ora di biologia, quando si rende conto che il suo sangue lo attira tantissimo, è una cosa che si sarebbe potuta tagliare in poche righe, perché già dopo la frase ucciderei 20 persone per bere il sangue di questa ragazza già si capiva che la cosa era abbastanza intensa, non c'era bisogno di 20 pagine di descrizione sulla progettazione del delitto, ecco, diciamo che poteva un po' risparmiarselo. Un'altra cosa relativa al fatto che tutti sembrano essere super interessati a Bella e che nel confronto nessuno si caga i Cullen, cioè questi 5 ragazzi perfetti, bellissimi, pallidi, strani, e vabbè che vivono lì da anni, però Edward dice proprio che l'intera scuola non li nota, cioè come se non esistessero. Invece la nuova ragazza anonima che non parla quasi con nessuno, che è letteralmente lì da meno di una settimana a questo punto del libro, qui sono a quando Edward torna dall'Alaska dopo essere fuggito da Forks, e questa ragazza invece attira, cioè ho capito che è una novità, ma di nuovo, cioè non dovrebbe esserci niente di interessante in Bella tranne il fatto che Edward non può sentire i suoi pensieri, eppure sembra che tutti gli altri siano super interessati a lei, ma non capisco da dove origina questo interesse. Cioè la novità, come ho detto prima, funziona solo fino a un certo punto, devi darle a questo personaggio qualcosa che attiri l'attenzione se poi vuoi che l'intera scuola le presti attenzione, perché come ho detto a questo punto è solo Edward la cui attenzione è stata attirata, non c'è ragione per il quale il resto della scuola debba esserlo, quindi sono al capitolo 4, subito dopo l'incidente con il camioncino e il ghiaccio all'entrata da scuola. Edward ha salvato Bella e le sta facendo credere che la commozione cerebrale le abbia fatto vedere cose. Una cosa che non ho detto è che questo libro è lungo 600 pagine e più vado avanti più mi rendo conto che le pagine in più rispetto a Twilight sono i monologhi interni di Edward, perché il ragazzo ha dei seri problemi di introspezione. Io pensavo di essere una persona molto introspettiva per quanto riguarda la mia scrittura, ma qui abbiamo pagine e pagine di monologhi interiori da parte di Edward e figlio mio, veramente queste cose avrebbero potuto essere risolte in qualche pagina, non c'era bisogno di tutti questi monologhi per far capire che Edward è ovviamente combattuto. Sì, è interessante avere un insight nella sua mente, stiamo parlando comunque di un vampiro di 100-200 anni, è una cosa che poteva essere mostrata in maniera molto diversa. Questo è un difetto che sicuramente mi renderà il libro molto difficile da leggere. Un'altra cosa è che figlio mio c'ha 120 anni, 119, 150, boh, chi se lo ricorda, e sta ancora al liceo. Cioè il libro inizia con lui che si lamenta di quanto faccia schifo la vita al liceo. Ma cavolo, vai all'università, resta all'università, non è che ogni volta che ricominciano deve ricominciare al liceo, cioè dopo un po' fai l'università buona, tanto è pieno di studenti che saltano gli anni all'università, non è che c'è bisogno per forza di stare al liceo sempre e per sempre, ci credo poi che sei annoiato. Allora, sono al capitolo 5. Oscar, dai, su, cosa c'è? Dai. Se sentite degli strani rumori, ora sapete perché. Sono al capitolo 5. Edward è già innamorato di Bella. Praticamente è innamorato di Bella perché Alice, gli ha detto che ha avuto una visione in cui praticamente Edward si sarebbe innamorato di Bella. Un po' come una di quelle profezie che si autoavverano. Cioè lui si è innamorato di Bella perché prova dei sentimenti per lei, o si è innamorato di Bella perché Alice gli ha detto che si sarebbe innamorato di Bella. Cioè comunque il fatto che siamo solo al quinto capitolo e lui non parla neanche di una cotta, parla proprio di amore, a me pare assurdo, perché avrà scambiato con Bella faccia a faccia 10 parole, si conoscono da un mese e mezzo, diciamo 2, anche meno secondo me, non si capisce molto bene, e lui già la ama, però tutte le cose che sa di lei le sa perché praticamente la stalkerizza, ascolta cosa la gente pensa di lei, la osserva attraverso gli occhi degli altri. Se riesci a innamorarti di qualcuno vedendola attraverso gli occhi di qualcun altro, vedete che c'è un po' un problema, ecco, no? Insomma, i sentimenti che provi per una persona si dovrebbero sviluppare attraverso il contatto diretto con quella persona, non attraverso altre persone, altrimenti non ti innamori di una persona, ti innamori dell'idea e della concezione di questa persona che il tuo intermediario ha. Quindi secondo me Edward ha un'idea un po' idealizzata, non ho ben capito che cosa sta cercando di fare. In ogni caso, quinto capitolo è troppo presto, ragazzi, cioè va bene parlare di una cotta, ma amore. Adesso io capisco anche che questo è un vampiro centenario circondato da altre coppie e sembra che loro abbiano, diciamo, una
una tendenza a sentire l'amore forse in maniera più forte, contando che comunque tendono a stare insieme per secoli con i loro compagni, però è un po', diciamo, troppo esagerato, mi dispiace. È troppo esagerato. È passato tanto tempo da quando ho letto Twilight, ma ovviamente Bella non si è innamorata di Edward dal quinto capitolo, da quello che ricordo, perché essendo un umano ovviamente per lei ci vuole più tempo per sviluppare certi sentimenti, mentre evidentemente i vampiri sono più... Forse solo Edward che è completamente fuori di testa, chi lo sa. It's like this whole world keeps on messing it up. Yeah. I thought that I could do better if I just believed. Yeah. I'm thinking back to when you were in the sweater that you got from me. Oh. Sono al capitolo 15, poco prima che Edward faccia vedere come appare la luce del sole a Bella, e allora devo dire che sono molto grata che Edward è l'unico che possa leggere nella mente, perché con tutte le pare che si sta facendo, se uno degli altri ne fosse stato capace lo avrebbe ucciso al primo capitolo. Finalmente sono aumentate le scene tra Edward e i membri della famiglia. Rosalie continua a starmi molto sulle scatole e non posso farci niente. Jasper e Alice Alice, come volete chiamarla, sono assolutamente carini insieme, e Carlisle è un personaggio assolutamente interessante e spero che venga approfondito ulteriormente andando avanti. Soprattutto mi piace come praticamente fa in modo che Edward si comporti bene, pensando che ne sia in grado e costruendosi un'immagine di Edward nella sua testa, in modo che così Edward la veda e agisca di conseguenza per essere quello che Carlisle pensa che lui possa essere. Io penso che questa sia la strategia genitoriale migliore che abbia mai visto, perché lo sta manipolando in modo che agisca in maniera corretta. Probabilmente Carlisle è il personaggio migliore dell'intera saga, niente da dire su questo. Oh, now it's so complicated. Why is this suffocating me? I felt elevated when you used to lay with me. Ragazzi, davvero io tra Charlie e Carlisle non so chi sia il padre migliore. Charlie che pensa che Bella voglia uscire di nascosto, allora le toglie i cavi dalla batteria del pick-up e li rimonta la mattina dopo. Cioè io sto male, qui abbiamo proprio i migliori genitori dell'universo, dobbiamo solo prendere appunti di queste cose. I felt elevated when you used to lay with me. Should've known better than to trust in love. It's like this whole world keeps on messing it up. Yeah. I thought that I could do better if I just believed. Yeah. I'm thinking back to when you were in the sweater that you got from me. Oh, now it's so. Allora, una cosa che mi sta troppo sulle scatole, questa cosa che Edward non fa altro che ripetere quanto è pericoloso, quanto dovrebbe stare lontano da Bella, ma non sta lontano da Bella. Finché lei mi vuole lì, io resterò lì. Sì, ma non è la sua... cioè... Se sei un vampiro di 104 anni e ti rendi conto di essere un pericolo per qualcuno, non aspetti che quella persona se ne renda conto, così la decisione la prende lei, la decisione la prendi tu e te ne vai. Cioè mi pare anche abbastanza normale come cosa. Invece no, lui no, deve essere lei a dirgli di andarsene, perché lui dall'alto del suo secolo di esperienza proprio non ce la fa. Un'altra cosa è che Bella è la sua vita adesso, non importa se sono 70, 80, 100 anni che vive con un'intera famiglia, la cui vera esistenza dipende dalle cavolate che lui fa. Bella è la sua vita ora. Si conoscono da
secondo me meno di 6 mesi, però 6 mesi una ragazza contro 80 anni la tua intera famiglia, ovviamente non c'è storia, la ragazza ha la precedenza, ovviamente, chi se ne frega se la tua intera famiglia è a rischio. L'amore, no? Questa forza che si sviluppa molto velocemente e che ti fa mandare anni e secoli di amicizie, famiglia e relazioni familiari all'aria. Allora, per farvi capire più o meno a che punto del libro sono, mi sono resa conto di non averlo specificato, sono al momento in cui Edward porta Bella a conoscere l'intera famiglia. E Esme, cioè ho capito che Esme si è sempre preoccupata per Edward, che l'ha sempre visto da solo, che ha sempre desiderato il meglio per lui, ma fischia, hai visto Bella una volta, non la conosci, cioè hai scambiato 4 parole ed è già perfetta, è fantastica, la ami. Cioè ho capito che sei un vampiro, tra l'altro senza particolari poteri, quindi non puoi neanche dire e come Alice ha visto le visioni del futuro e quindi già la ama, no, cioè così le va bene chiunque per Edward perché vede la sua felicità. Ho capito, però la devi conoscere questa povera anima prima di decidere se ti piaccia o meno, cioè non ha senso. Tutti amano Bella ma non si capisce perché. Sì, Bella tende a mettere i bisogni degli altri prima di se stessa, è molto altruista, però lo devi far vedere questo nei rapporti con gli altri personaggi, perché questi altri personaggi non lo sanno se non hanno una relazione diretta con Bella. Non ha senso che Esme la ami già quando non la conosce. Edward non ha detto quasi nulla di Bella come persona, lei vede solo l'effetto che Bella ha su Edward, ma questo non è abbastanza, cioè non è abbastanza, non ha molto senso come costruzione, non c'è logica. E adesso capisco che magari mi dite i sentimenti non è che seguono una logica, sì, ma qui stiamo parlando di un libro, se fai questo tipo di costruzione di relazione tra i personaggi devi usare una certa logica, devi farlo sembrare come se avesse senso, altrimenti così non ha senso, devi aspettare che si conoscano di persona. Cioè questa cosa che Alice ama Bella perché vede il futuro e allora sa già che diventeranno amiche, a me non piace come cosa, però capisco che è il dono di Alice, non ci si può fare nulla da questo punto di vista e non avrebbe senso cancellare questo aspetto perché appunto è un effetto collaterale delle visioni di Alice. Però nel caso di Esme, nel caso di Carlisle, bisogna costruire questa relazione un pochino di più, non basta una scena di presentazione. Ho capito che Edward continua a rompere le scatole e che quindi praticamente sono tutti già ormai la conosciamo, ma non è così, cioè devi dare tempo alle persone di conoscersi e instaurare una relazione sia nella vita vera ma soprattutto nei libri dove vedi solo alcune scene particolari, perché altrimenti il libro sarebbe lungo 600 pagine. Ma ovviamente Stephanie Meyer penso abbia mancato il memo su questa cosa. Allora sono alla scena in cui Edward porta Bella ad assistere alla partita di baseball con il resto dei Cal. Ora io non mi ricordo questa scena in Twilight, ma vi giuro su Dio che in questo libro è lunga 40 pagine. O almeno così sembra a me. Ok, è interessante vedere dei vampiri giocare a uno sport umano, vedere come le loro abilità cambiano il gioco e tutto, ma non ho bisogno di 40 pagine di descrizione. Tra l'altro è una scena che era già presente in Twilight. Lo scopo di scrivere lo stesso libro dal punto di vista di un altro personaggio non è solo mostrare cosa quel personaggio pensava o provava in certe specifiche scene, si tratta anche di aggiungere scene nuove. Ma questo libro, che è lungo più di 600 pagine, avrà più della metà scene che in Twilight erano già presenti e sono solo narrate dal punto di vista di Edward. Non puoi scrivere un libro di 600 pagine e trattare solo scene che sono già state trattate in Twilight. È una noia, a me non interessa che mi allunghi le scene che c'erano già dal punto di vista di Edward, mi interessa che mi fai vedere qualcosa di nuovo. Stephanie Meyer ha proprio toppato nella modalità in cui ha deciso di fare questo libro, mi dispiace, perché sì, ci sono scene e ci sono spiegazioni del passato dei personaggi, ma sono tutte cose che Edward fa nei suoi monologhi interiori, lui ricorda, lui racconta, non sono scene vere e proprie e sono una noia. Cioè, se non fosse per questo vlog e non fosse per la mia curiosità e perché a sto punto voglio leggere tutta la saga, avrei mollato questo libro il giorno in cui l'ho iniziato probabilmente. Allora, un'altra cosa che devo dire è che a me Rosalie non piace. Cioè, io apprezzo la sua storia, capisco il suo punto di vista, capisco che per lei Bella sta facendo la scelta peggiore della sua vita, che ha quella scelta che Rosalie non ha mai avuto e sta facendo quella che Rosalie pensa sia la scelta sbagliata. Ma a me la sua personalità non piace. Non mi piace quanto sia vanitosa, non mi piace quanto a lei interessi soltanto di proteggere Emmett e poi secondariamente il resto della famiglia, e nonostante questo rinfaccia ad Edward il fatto che lui mette tutto in pericolo per Bella. Secondo me Edward sbaglia a fare questa cosa per qualcuno che ha appena conosciuto, ma Rosalie è un'ipocrita.
perché anche lei per Emmett farebbe qualsiasi cosa e finisce per preoccuparsi soltanto per lui e non per il resto della famiglia. Quindi c'ha davvero poco da rinfacciare a Edward da quel punto di vista, perché fanno esattamente la stessa cosa. L'unica differenza è che Emmett e Rosalie stanno insieme da secoli, mentre Edward ha giusto conosciuto Bella. E non posso farci niente, la sua storia è interessante, però a me proprio come personalità Rosalie non piace, cioè proprio non ce la faccio. Allora, sono al momento in cui si sono separati, quindi Edward sta cacciando con il resto della sua famiglia James e Bella è al sicuro con Alice e Jasper. Stavo pensando che una delle tante cose che mi innervosisce di questo libro è che si sofferma sulle cose sbagliate per i tempi sbagliati. Esempio, Edward e Bella si innamorano immediatamente e poi tutta la prima parte del libro sono solo loro due che interagiscono e che interagiscono con gli altri personaggi, basta, non succede nient'altro. Seconda parte del libro, un pochino più azioni, finalmente James che cerca di uccidere Bella. Il tutto però dura meno rispetto alla prima parte del libro con loro due che si conoscono. È una cosa che non ha senso. Se vuoi passare così tanto tempo su loro due come coppia, li fai innamorare più lentamente, non li fai innamorare nei primi 5 capitoli e poi passi i restanti 20 a sviluppare il loro rapporto, quello con l'altra famiglia, senza far accadere nient'altro fuori, perché è noioso. E poi nel momento in cui arrivi alla scena d'azione con James e i nomadi eccetera, tutto si sbriga in 5-6 capitoli e buona, basta, è finita lì. Cioè a me non interessa, cioè ci vuole qualcosa di esterno, non solo lo sviluppo tra i personaggi, devono succedere in maniera contemporanea e complementare, altrimenti è una noia. In questo caso la prima parte del libro era troppo lunga e la seconda parte del libro rispetto alla prima era troppo corta. La maledetta, non mi ricordo se l'ho detto, la maledetta partita di baseball descritta nei minimi dettagli non mi interessa. Un'altra scena, l'inseguimento con Edward che cerca di raggiungere Bella allo studio di danza prima che muoia, 40 pagine, che ne so, no vabbè, non 40, 20 pagine, 10 pagine di loro che cercano di seminare la polizia, che fanno testacode in autostrada e bloccano con un tamponamento di 27 persone, un tamponamento a catena, l'intera autostrada dell'Arizona. Cioè a me non interessa 10 pagine di descrizione di come Edward riesce a guidare bene, cioè l'unica parte bella è vedere come Jasper, proiettando la sua abilità di concentrarsi come soldato, riesce a far diventare l'intera famiglia Calle una specie di macchina in grado di muoversi nel traffico alla maggiore velocità senza farsi prendere eccetera. Cioè è interessante vederli lavorare coi loro doni, ma non c'è bisogno di una scena per così tante pagine di loro che guidano. Devi spezzettare queste cose all'interno del libro in diverse scene. Se vuoi far vedere i loro poteri, fai diverse scene brevi e lo mostri nel libro, non scegli 2 scene maggiori e ne parli per 40 pagine, perché è una noia. Cosa me ne faccio io di 40 pagine su una partita di baseball? Cosa me ne faccio io di 40 pagine su questi due che rincorrono James in macchina? Cioè niente, mostramelo pian piano. Sono all'incirca mezz'ora dalla fine del libro, sono alla scena in ospedale dove Bella e Edward discutono e non so se non me ne ero mai accorto, mi ero solo dimenticata, ma questa scena è l'emblema di tutti i problemi che ci sono relativi a questa coppia. Edward e Bella sono tossici, perché non è possibile che a questa viene un attacco di cuore alla sola idea che il ragazzo che ha conosciuto meno di 6 mesi prima se ne vada. Cioè non è normale, nessuno dovrebbe avere questa reazione, perché vuol dire che hai una relazione dipendente con l'altra persona e non è un tipo di relazione sano. L'abbiamo visto poi in New Moon successivamente che Bella diventa uno straccio. Cioè non è sano dipendere così tanto da un'altra persona, soprattutto una che hai conosciuto meno di 6 mesi prima. Cioè lei già vuole alla fine del primo libro diventare un vampiro e cioè non... L'hai appena conosciuto, cioè posso capire che andando avanti, innamorandoti, naturalmente consideri quest'ipotesi, ma non puoi mettere così tanta carne al fuoco nel primo libro, perché non è sano, mi viene da dire non è normale, però vabbè è un libro fantasy, cioè non è sano questa cosa, questo livello di dipendenza non è sano mai, anche dopo 20 anni, ma non è sano soprattutto per una persona che hai appena conosciuto. Poi lasciamo perdere il fatto che quella persona non è umana. Non è una cosa sana e mi fa arrabbiare, non so se si è notato. Un'altra cosa che sinceramente io non capisco, non completamente, è come Edward e anche tutti gli altri vedono essere un vampiro. Cioè, ho capito, nel caso di Bella è diverso perché ha ancora una famiglia, ma nel caso di tutti gli altri, oh mio Dio! Cioè, sei un essere supernaturale, super forte, che vive per sempre, che può fare quel cavolo che gli pare. Che cosa vuoi di più? Cioè, ok, non invecchi, ok, sei sempre bloccato nello stesso istante, nel senso che il tuo corpo non cambia mai.
Qual è il problema? Cioè, nel senso, la tua famiglia sono vampiri come te, quindi non ti devi preoccupare che muoiano. Perché passi tutto il tuo tempo alle superiori? Io non lo capirò mai, perché potresti andare ovunque, potrebbero fare quello che vogliono e invece si autopuniscono comportandosi da umani perché per una ragione che sinceramente io non capisco, rimpiangono esseri umani. Ma lo rimpiangono veramente o è solo perché sono autoconvinti che essere un vampiro è un peccato, essere un vampiro vuol dire essere un mostro? Perché a me non pare che rimpiangano poi molto dell'essere umani. Sì, Rosalie poi si sa che vorrebbe diventare una mamma, ok, va bene. Però anche gli altri, cioè nel senso, non capisco questa cosa. Si comportano tutti come se essere un vampiro fosse la fine del mondo. Non c'è una cosa negativa nella loro vita. Una cosa negativa, perché anche l'unica cosa moralmente di impedimento, che sarebbe bere sangue umano, loro non la fanno, quindi di conseguenza non capisco perché devono avere questa mentalità di continuare a punirsi per quello che sono. Sì, sei un vampiro, vivi per sempre, devi bere sangue animale così non uccidi altra gente, puoi fare letteralmente tutto quello che ti pare, nei limiti di rispettare le regole per evitare che i volturi ti facciano fuori. Cioè non capisco perché, soprattutto tra l'altro perché si capisce dall'inizio del libro che non è che abbiano questa grande opinione degli esseri umani, eppure si ostinano a cercare di essere come loro e rimpiangono il tempo in cui erano umani. Ma cosa c'è da rimpiangere? Cioè, hai vinto il Super Enalotto se sei stato trasformato in un vampiro, Chi se ne frega se sei sempre uguale per il resto della tua vita? Cioè, wow! Hai il resto dell'esistenza per fare quello che ti pare, non invecchi mai e non muori mai a meno che qualcuno non ti faccia fuori. Fischia? Cioè, nel senso, potrei capire se avessi tanti amici umani, allora dici, cavolo, loro muoiono e io resto sempre così e perdo persone. Ma no, la tua intera famiglia sono vampiri che vivono con te per sempre. Cioè, non capisco questo problema. Niente, questi sono i dubbi che mi vengono, quindi ovviamente secondo me questa poteva essere gestita diversamente come cosa. Però vabbè. Ho finito questo mattone, perché non ci sono altri modi di definirlo, che è stato Midnight Sun. Ci ho messo la bellezza di 15 giorni a finire il libro. Credo che questo sia il libro più pesante che abbia letto negli ultimi, 10 anni. E come ho detto già precedentemente, se non fossi stata curiosa e non avessi in un certo senso voluto onorare la me del passato, non avrei mai letto questo libro fino in fondo. Penso che l'intero vlog renda abbastanza chiaro quale sia la mia opinione. Questo non è il modo in cui scrivi un libro su un altro punto di vista. Il libro non mi ha lasciato niente, non ha aggiunto molto rispetto a Twilight, ha contribuito a farmi notare quanto tremendamente piatti siano tutti i personaggi, anche se abbiamo un pochino più di dettagli relativi a i Cullen. Sono comunque dettagli abbastanza piatti, non viene mostrato niente, tutto viene detto da Edward attraverso i suoi ricordi. Per quanto riguarda l'interazione tra i Cullen è stato carino vedere un po' di più di queste interazioni. Come ho detto, li conosciamo maggiormente attraverso il filtro dei pensieri di Edward e questo è un chiaro esempio di tell, cioè di dire qualcosa invece che descriverlo, che mostrarlo, e mi pare che fosse un problema presente anche nella saga originaria, sinceramente non mi ricordo. E a livello di scritturabilità della scrittrice, sinceramente non mi pare ci sia stata questa grande evoluzione, questa grande abilità, molto semplice. Ci sono appunto tutti i difetti, ma secondo me al di là del modo in cui l'autrice scrive, che ok va bene, si può sempre migliorare, anche se sono passati 10 anni e per l'amor del cielo migliora per piacere, mi rendo conto che il maggior problema qui è coi personaggi. I personaggi non sono ben caratterizzati, vengono buttate in mezzo delle informazioni random su di loro per renderli più interessanti, ma hanno la profondità di una pozzanghera. Emmett e Edward adoro come giocano, come scherzano. Emmett lo chiama ragazzino, cose del genere, ma come dire, tutti i personaggi si riducono a 3-4 caratteristiche. Emmett è quello che non prende niente sul serio, quello che non gliene frega niente degli esseri umani, quello che cerca sempre lo scontro e l'adrenalina, basta. Rosalie è quella vanitosa, quella gelosa e che altro, quella bella, cioè nel senso basta. E Jasper è quello che non riesce a controllarsi, quello che è sempre serio, quello che è una specie di macchina da guerra. Alice è quella più effervescente, quella che ha un potere più interessante, quella che mette più le mani nelle situazioni che non la riguardano, che cerca un po' di, diciamo, intervenire. Esme è la madre pia, ama i suoi figli, è una persona molto compassionevole, non ci tiene a farsi coinvolgere dagli esseri umani, particolarmente se ne sta solo lì ferma
come un soprammobile ed è solo l'esempio, diciamo, lo stereotipo della madre che ama i suoi figli, buona, non c'è nient'altro. Carlisle è uno dei personaggi più interessanti e paradossalmente uno di quelli su cui si va un pochino più nel profondo, principalmente perché Edward lo ammira tantissimo e quindi abbiamo la possibilità di vedere un sacco delle sfaccettature della sua personalità. Carlisle è un ottimo padre, Carlisle capisce i suoi figli, sa come manipolarli, è un dottore che vuole aiutare le persone, però capite, questi personaggi, a parte queste macro caratteristiche, poi se vai nel profondo sono vuoti, cioè non sono stati costruiti in maniera profonda, anche il poco che sappiamo sul loro passato non aiuta molto a capire di preciso come sono le loro personalità. Cioè, secondo me il vero problema sono i personaggi. Io posso passare sopra una scrittura mediocre o comunque una scrittura non particolarmente coinvolgente o brillante o che non sia niente di speciale se i personaggi e l'ambientazione sono fatti bene. Questo non è il caso. Come ho detto già in precedenza, ha allungato tantissimo il brodo con scene che erano già presenti in Twilight e le ha semplicemente riscritte dal punto di vista di Edward. Non ha aggiunto molte scene esterne, tranne che ovviamente nella seconda parte del libro, che ovviamente è la più interessante, perché lì finalmente Bella e Edward smettono di stare uno appiccicato all'altro e possiamo vedere qualcosa di diverso. Ed è inutile scrivere un libro dal punto di vista del protagonista maschile se tanto la maggior parte delle sue scene sono comunque con la protagonista femminile, il cui punto di vista abbiamo già visto. Cioè, è inutile. O scegli un personaggio che non ha avuto abbastanza spazio nella storia, tipo Alice, Alice, come volete chiamarla, Carlisle o qualcos'altro. Persino Rosalie sarebbe stata più interessante. Oppure non ha senso. Sarebbe come se io volessi riscrivere Harry Potter dal punto di vista di Hermione e Ron. Cioè, erano lì, sono i personaggi che ci sono più in ogni scena, non ha alcun senso scrivere la saga dal loro punto di vista. Però vabbè, questo è proprio il minimo le relazioni tra i personaggi. Ne ho già parlato, Bella e Edward, troppo veloce, non abbastanza profonda. Tutto quello che fanno avrebbe senso se fossero stati insieme per secoli o anni come coppie umane. In realtà tutto si svolge in cosa meno di 6 mesi e qui siamo già a livelli di dipendenza sinceramente preoccupanti. Tra l'altro mi preoccupo per me stessa perché non posso davvero credere che a 13 anni io non mi sia accorta di questo problema. A quanto pare si cresce, si migliora, grazie al cielo i miei gusti e le mie capacità di lettrice sono cresciute nel tempo. E niente, credo che questo sia tutto, spero che questo vlog vi sia piaciuto e fatemi sapere nei commenti se vi è piaciuto il libro, cosa ne pensate, lo avete già letto in inglese o se aspetterete che uscirà in Italia. Io lo sto filmando, oggi è il 19 agosto, quindi in Italia uscirà mi pare a fine settembre, quindi non so bene quando questo vlog sarà online, ma probabilmente prima dell'uscita in Italia. In ogni caso, come ho detto, fatemi sapere nei commenti. Grazie per essere stati qui, vi chiedo di mettere mi piace al video se vi è piaciuto, potete iscrivervi al canale cliccando qui sotto e grazie di nuovo e alla prossima. Should've known better than to trust in love. It's like this whole